Ben ritrovati a tutti e buongiorno qui da Radio Rossonera, mercoledì 10 gennaio e quindi Coppa Italia. Coppa Italia, quarti di finale, Milan-Atalanta, ore 21, Stadio San Siro, per il secondo quarto dopo che ieri il Bologna è stato eliminato ai calci di rigore dalla Fiorentina, che quindi ci aspetta in semifinale. Enrico Boiani, ciao. Ciao, buongiorno a tutti, ben ritrovati. Come diceva N'Golo Kanté in un vecchio meme, ladies and gentlemen, it's match day, è giorno di partite e quindi vogliamo tantissimi like. Non lo conosci, si vede dalla tua No. reazione che non lo conosci. Diteci nei commenti se conoscete questo meme di Kanté, punto 1. Punto 2, mettete like, arriviamo a 1000, 1500, 2000 like perché ci aiuta tantissimo, non vi costa niente, ci mettete un secondo, vi iscrivete al canale se non l'avete ancora fatto, così non dovete stare a cercarci lì, a scrivere su Google e su YouTube ogni volta Radio Rossonera, e attivate la campanella per le notifiche, così vi arrivano direttamente sul vostro dispositivo senza stare ogni volta a cercare voi, a entrare voi su YouTube a capire se è uscito o no qualcosa di nuovo. Allora, ci dividiamo un pochino a metà, quindi tra Milan-Atalanta e qualche novità legata allo stadio, che avevamo anticipato l'altro ieri. Poi ieri è uscito l'assessore confermando più o meno quello che sono i passaggi, alcuni fatti, alcuni ancora da fare. Ne parliamo nella seconda parte. Nella prima voglio la Coppa. Milan-Atalanta, un desiderio lungo anni. Pioli Gasperini sfida per spezzare un digiuno e per una prima volta personale. Guarda, andiamo via veloci subito sulla formazione probabile. Anche perché non so onestamente, magari ci prenderanno anche, non lo metto in dubbio, anzi. Cioè. Però la Gazzetta ci schiera con un insolito 3-4-3 con Magnani in porta, Calabria, Gabbia e Teo in difesa, Musa a destra, Jimenez a sinistra, Renders e Loftus-Cheek in mezzo, con Jovic a sostituire Giroud, Pulisic a destra e Leao a sinistra. In realtà è la stessa formazione di sempre, con Jimenez a sinistra, e Teo e Gabbia centrale e Gabbia a destra, difesa a 4, con Musa e Renders in mezzo, Loftus-Cheek in tre quarti, eccetera, eccetera. Ora, la Gazzetta li ha messi giù a 3. Non so, avranno avuto le loro giustificazioni onestamente, però il Milan ha giocato a 3 credo un paio di volte quest'anno, ma Sì. per grande emergenza. Sì, non lo so, non lo capisco infatti. Potrebbe anche essere che Pioli dopo i 3 gol presi, è vero che ne fai 2, ma ne prendi comunque 3 a Bergamo, voglia testare, provare qualcosina di diverso, anche sfruttando magari le caratteristiche di Jimenez, molto più offensive, magari contro l'Atalanta metterlo quarto o fargli fare tanti compiti difensivi poteva e potrebbe essere o potrà essere un rischio, non lo so. Non mi convince Musa largo con Loftus vicino a Reinders, perché è un po' una forzatura secondo me, però abbiamo già giocato con questo modulo contro il Verona e magari chissà ci giocheremo anche dall'anno prossimo, direttore, quindi comunque dei test possono tornare utili, dai, mettiamola così, cioè potrebbe tornare utile vedere qualcuno a 3, vedere qualcuno in un ruolo non suo, no, come si comporta perlomeno, no, scherzi a parte, non lo so. Non lo so e lo A me, scopriremo a- poi a- a me sembra un un errore. errore del grafico che ha messo giù la formazione, credo. Però Non lo so, magari. magari se Pioli ci stupisce gioca veramente così, No, che ma, ne ma so. perché fino a ieri sera non c'era nessun tipo di indicazione che potesse essere così. E in realtà nemmeno adesso, quindi non so, vabbè, comunque lo vedremo Eh. stasera. Velocemente anche quella dell'Atalanta, Carnesecchi, Scalvini, Ian e Jim City, con Holm e Ruggeri sugli esterni, De Ron ed Ederson sono i due interni di centrocampo, Koopmeiners e Pasalic a sostegno dell'unica punta che dovrebbe essere De Ketelare, che recupera, sì, no, lo vedremo direttamente in mattinata Tanto quando sappiamo che poi alle 20:45, alle 21
Con ci Gatto. arriverà la distinta, giocheranno Zappacosta, Jim City, Scamacca, Scamacca, sì, probabile. tutti giocatori completamente diversi. Che Milan ti aspetti, Henry? Mi aspetto un Milan che Guardingo? ma in realtà mi aspetto un Milan che voglia prendersi gli ottavi, Mh. le semifinali, non so perché ho detto gli ottavi. Torniamo in Drio, Pensavo all'Europa League forse, perché lo step successivo in Europa League son gli ottavi. Che voglia prendersi le semifinali, cioè, c'è la Fiorentina che ti attende in un doppio confronto, la puoi e la devi battere assolutamente. Prima c'è questo ostacolo e sai che tra 90 minuti o in 90 minuti tu puoi prenderti una semifinale "comoda", tra virgolette, da giocare, da vincere, da non sottovalutare, da preparare, assolutamente. Però una semifinale comoda rispetto agli anni passati in cui in semifinale prendevamo o l'Inter o la Juve o squadre di questo tipo. Ecco, quindi mi aspetto un Milan che voglia anche rifarsi dalla gara di campionato in cui ridendo e scherzando è passata in sordina, ma hai perso mh. 3-2, hai perso con un super gol di Muriel nel finale e quindi hai perso con l'Atalanta. Non è che hai pareggiato, che sei stato rimontato, o hai vinto comodamente o hai vinto di misura. No, hai perso contro questa squadra in campionato, è vero che era Bergamo, però mi aspetto un Milan che voglia vincer la partita. Poi mi aspetto lo stesso Milan che abbiamo visto nell'ultimissimo periodo, quindi un Milan un pochino non alla garibaldina, però comunque qualcosa di più dell'Atalanta bisognerà farlo, quindi mi aspetto tanto. Tu? Chiudiamo il Tu? discorso. Vai, io mi aspetto, anzi io spero di vedere il Milan di Empoli, il Milan più sulle posizioni, più tranquillo, meno spaccato, più incollato nei vari reparti, come è stato a Empoli, meno fantasie, più semplicità, ecco. Se già dovesse essere confermata la formazione di stasera, non lo so, per uscire da un periodo non facile, continuamente rivoluzionario non è la cosa migliore da fare. Mh. Poi, pensiero mio personale, cioè bisogna far le cose poche e semplici, quindi spero che, insomma, sia un problema di grafica. A proposito di grafica, ehm, Henry, chi offre di più? Via con l'asta. Oddio, che cosa Allora, sono? Non sono i valori di mercato, credo. no, vabbè, oggi Gazzetta ha dato i numeri delle percentuali di riuscita per il prossimo anno su chi rimane e chi non rimane. Vabbè, è un divertissement credo e Sì, spero, ci cioè sono spero delle che sia percentuali, tutti i è un nuovi acquisti giochino. hanno il 100% tranne Chukwueze che ha l'80 credo e, Romero che ha il 10, ma Romero, lo diamo diciamo per nuovo acquisto virgola, vista l'età. Non so perché il buon Zeroli ha il 40, forse per prestiti vari ed eventuali. Tutti i super big hanno l'80 e parlo di Maignan, di Leao, di anche Kalulu se non sbaglio, sì, Tomori, hanno tutti l'80%. C'è un Bennacer che è il 90%, Adli Vabbè, da credo il Henry, -15, -30 è passato a un tolgo la 70%, grafica, eh? tolgo la grafica. Dai, parliamo di cose serie. Non sappiamo neanche chi sarà C'era un Teo che l'allenatore invece dell'anno aveva il prossimo, 70, dai. attenzione, perché Teo aveva il 70, non l'80. Ogni tanto. Va Occhio. bene, parliamo di una cosa seria invece, lo stadio. Gli ultimi 2 minuti di video li dedichiamo a questo. Poi, Henry, mi toccherà mettere il mantello e sabato fare il solito Sopralluogo. video di aggiornamento, perché in realtà sta accadendo non cose speciali, o meglio, nella sua semplicità stanno accadendo cose speciali, cioè l'iter va avanti normalmente, così come si era impostato, con i tempi giusti e con i passaggi Secondo i corretti. piani, con i passaggi che devono essere Eh, fatti,
sembra una roba incredibile, ma in realtà è quello che dovrebbe accadere nella normalità, ovvero Bastava uscire dal comune di 5 metri, incredibile. sì, infatti. Vabbè. Il Milan ha presentato una variante tramite la società Sport Life City che già controllava l'area in settembre-ottobre. L'ufficio tecnico del comune di San Donato si è preso questi 2 mesi, 2 mesi e mezzo per valutare la variante, per chiedere anche magari delle integrazioni, come è stato tra l'altro, specialmente dal punto di vista della viabilità sotto stress, altra documentazione mentre è stata prodotta. L'ufficio tecnico del comune ha preparato una relazione, quindi da dare alla giunta, per dire, secondo noi, dal punto di vista tecnico, la variante con anche le integrazioni è corretta, per noi è sì. Quindi la giunta con questo documento in mano, ovvero con la relazione, nei prossimi giorni, addirittura forse anche nelle prossime ore, in realtà ogni giorno vale come buono, ha già detto tramite la bocca dell'assessore Mistretta che darà l'ok. E quindi la giunta dà l'ok alla variante. La variante poi con già l'ok della giunta andrà in consiglio comunale, un mesetto, non di più, per essere discussa, e entro metà febbraio si chiude l'iter lato comune. Poi si aprirà a quel punto il tavolo di lavoro finale, cioè l'accordo di programma con Regione, gli enti che sono poi coinvolti, cioè le autostrade, le ferrovie, aspetta, chi è che c'è ancora? Ah, il Parco Agricolo Sud Milano, la Regione Lombardia come al solito, eccetera, eccetera, eccetera. Scusate. Quindi i tempi sono rispettati, la situazione va avanti e bene così. Sì, e nel prossimo futuro insomma sapremo sicuramente di più, anche perché da quando siam partiti, da quando è partito il progetto San Donato, credo che sia stato tutto abbastanza cadenzato nel modo giusto e tutto regolare e tutto soprattutto alla luce del sole senza intralci strani, ecco, che magari nei progetti precedenti c'erano stati, ecco. Quindi O credo che senza già parole contrarie della stessa maggioranza, come è ecco, stato da altre parti. ecco. Quindi è sicuramente importante questo. Speriamo di arrivare il prima possibile, ma sono convinto che accadrà, a proprio l'inizio di tutto il procedimento, di tutti i lavori, perché quando iniziano i lavori, diciamo che anche agli occhi dei più "ignoranti", tra virgolette, in questo senso, Scettici. chi non sa, chi non conosce, chi magari anche non è interessato a tutta questa parte di burocrazia, quando iniziano i lavori capisci che le cose sono arrivate veramente a buon fine. Quindi speriamo che questa cosa possa accadere il prima possibile. Harry, siamo arrivati in chiusura, ci ritroviamo alle 11 con Chiama Milan, ma la giornata ovviamente oggi sarà lunghissima, quindi con Lancia alle 13, il talk alle 16, poi stacco e ci ritroviamo direttamente alle 23, speriamo, per il post partita di Milan-Atalanta. Se poi Ecco, c'è essere sarà supplementari, lunghissima la vedremo. giornata, vediamo di non renderla interminabile la giornata, perché già è lunghissima, non rendiamola interminabile arrivando ai supplementari o addirittura ai rigori. Facciamo entro i 90, chi deve vincere vinca e No! buonanotte a tutti, ti direi. Speriamo, perché se no Dai, noi speriamo. no, perché se no noi salutiamo San Siro a credo l'1 e mezza, 2, quindi Sì, o salutiamo l'Altissimo. Henry, eh, grazie. ciao. Salutiamo tutti voi che ci avete seguito e l'appuntamento tra pochi minuti perché a Milan.